In queste puntate, il bilancio sociale del comune, si mette in sesto la scuola Valussi, sportei per integrazione dei foresti, gli appuntamenti delle settimane. Alle clar e si può lei in tutte maniere un'evore svelte, non come il bilancio del comune che alle pence che non si capisce più io manco il noi. O stiamo fevelando dal bilancio sociale del comune di Udin, che è presente in un volume di 180 pagine, tutte le attività e le azioni da lente e c'è molto che palazzo da ronc alla spinduti bez dai suoi contribuenti. Senza masse chiacchiere e sono presentati numeri che riguardano il bilancio per il 2008 e che fevelano dei risultati delle tante iniziative che il comune ha messo in vore l'anno passato. È il quarto anno che si pubblica questo documento, che si può dare a chiattare in tutte le circoscrizioni cittadine e al punto in forma di via Savorniane. Il lavoro che fa l'ufficio di comunicazione è quello di tradurre numeri e informazioni in maniera che tutti i cittadini possano sapere che fa il comune, stante che i documenti contabili che vengono approvati e sono fatti per adesso ai lavori. Insomma, è un'operazione di trasparenza che unisce anche un'assunzione di responsabilità. Una maniera di rendere conto al cittadino di ciò che si fa con i suoi beni. I cittadini di che stanno e poi daranno anche rispondi, stando che il bilancio verrà messo anche sul sito del comune www.comune.udine.it, dove si potranno dare opinioni e suggerimenti. All'estate fatto buon dell'amministrazione comunale, il progetto permette in sé la scuola media Valussi di via Petrarca. Al coventerà 1.600.000 euro per questo intervento, che si devolverà in dei los per avere il certificato di prevenzione dei fuochi e rindi l'auditorium a norme anche per incontri che possono essere organizzati per pubblico al di fuori delle scuole, così che la sala diventi anche un punto di riferimento per associazioni o per convegni e altre iniziative. Per arrivare a quest'ultimo obiettivo, verrà realizzata una nuova schiera di sicurezza per di fuori, di che si potrà arrivare all'auditorium dretto senza scugni in 30 scuole. I lavori cominceranno all'estate 2010. La pausa scolastica comincerà a fare i lavori per dentro, così quando comincerà l'anno scolastico si taccherà anche i par di fuori senza disturbare il svolgimento delle lezioni. A Udin, i foresti regolarmente residenti sono quasi il 13% della popolazione. Il comune cui progetti Sirio e Amico, cofinanziati da province attraverso fondi regionali, ad un conclusore di associazioni, al cerco di rendere più facile l'integrazione dei nuovi cittadini. Arrivare in Italia in Friuli per lavorare non è così facile. I nemici sono due ridotti, la discriminazione e la burocrazia. Sirio si propone di inserire la popolazione immigrata che domanda asilo politico e i frutti senza accompagnamento, che arrivi in Italia di Bessoi. L'iniziativa mette ogni il comune e l'associazione Nuovi Cittadini col Consiglio Italiano per gli Asilanti, l'associazione dei studiosi di diritto di immigrazione e Risorse Umane Europa, ma anche Caritas e UCAI, l'Unione delle Associazioni dei Foresti, che viaggeranno in un sportello informativo per integrazione lavorative, sanitarie e abitative. Il progetto Amico invece è una riconferma dallo sportello creato un anno in Daur e che ha avuto un lavoro di successo, stante che ha adoperato non solo dei foresti ma anche degli italiani. Un interessato di fatto, vi informazioni sui servizi e le facilitazioni del comune, chiarte famiglie e fondi per i figli. Il progetto ha previsto 3 sportei, 2 di carattere istituzionale, uno in anagrafe del comune e l'altro in prefetture, e uno in stazione. Quest'ultimo, in tal 2009, ha avuto 667 domande e più di 100 sono di furlani o italiani. Gli appuntamenti delle settimane. Indemoniate di Giuliana Musso e Carlo Tolazzi, regie di Massimo Somaglino. Domenica 1 e lunedì 6 di novembre, des 9 di sera al Palamostra. La grande guerra des revistis fotografici italiani e forestis. Inaugurazione delle mostre tra l'altro delle biblioteche civiche Ioppi, miércoles e 4 di novembre a Estrella Pomisdì. Concerto di Grigori Sokolov al piano su musiche di Schubert.
Io il 5 di novembre ai Snuff con un quarto di sera al Teatro Gnuf. Corrado Guzzanti, il recital. Winners ai 6 di novembre del Snuff al Palasport Carnera. A più B alle più di C, Doi Quintrion di Carlo Tolazzi, mettuto in scena le compagnie Clar di Luna e di Bertiun. E sale Bonsignor Comelli di Chiavris, sabide ai 7 di novembre ai Snuff con un quarto di sera. D'ora in poi, spettacolo con Paolo Rossi, sabide ai 7 di novembre ai Snuff con un quarto di sera al Teatro Gnuf.